ciao ciao bambini come state tra un po ci rivedremo allora per oggi per voi ho preparato la canzone che cantiamo sempre all'asilo la mucca proviamo a cantarla tutti insieme e poi magari la cantate anche con i vostri genitori ok allora partiamo tengo una mucca dal latte porta due corna perfette la vedessi come bella con la sua campanella dolondolo dolondolo quando la vedo sul prato dopo che l'erba ha mangiato le confesso il mio peccato sono molto innamorato dolondolo dolondolo viva la mucca ciao mucca ora la salutiamo e vi ricordate l'altra canzoncina che vi piaceva tanto il pesciolino rosso pronti la cantiamo tutti insieme essa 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 la vela gira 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 il timon butta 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 la rete tira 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 lassù impigliato in un angolino era rimasto stu rosso pesciolino che da sua mamma che da sua mamma era scappato perché l'aveva l'aveva brontolato issa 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 la vela gira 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 il timon butta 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 la rete tira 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 lassù allora bambini continuate a cantare le canzoni insieme ai vostri genitori ok io per oggi vi saluto vi butto tanti baci e spero di rivedervi prestissimo ciao